Sì, c'è tutto qua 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 E di saluti, ciao Saluta la broda Oh, chi ne amassi i rudis se se ne porta un po' di broda L'altra volta ci portiamo anche una... La tannichetta Una bottiglia, da un litro e mezzo Adesso via d'elettrico Questione di broda Adesso è una bottiglia Sì